Oh signore, per fortesia, manda io la manzoria, a te, a te la frega quartana, la contina e la terzana, doppia quotidiana, con la grande trofesina, a te venga mal di denti, mal di capo e mal di dentre, e lo stomaco, dolor po' niente, e ganna la squinanzia. Ma è gli occhi togli a fianco, che la posteo dai canto manco, tisico di gamba dall'alto, e dove tembo la vernosia, aia il fegato ne è scaldato, e il ciò grassa ne è trezziato, lo polmone si è piegato, da gran tossa e parlasia, a te, a te vengono le stelle, con migliaia di carboncini, e li canti di siano quelli, e tutte le tienne sia. A te, a te venga la podagra, mal decoglio, si, aggrava, la disenteria si abbiaga, e l'amorraide, l'amorraide, a te sedia. E tu mai, mai non trovi luogo, che tu affritto non ce sia. A te, a te ti venga cecchietate, muteste sordetate, misere e povertate, e non è tempo di entrare a paria. Tanto sia, il fettor fedente, che non sia un uomo delente, che non fugga, da voi dolente, posto in tanta ipocondria. Entreremo il fossato, che a cuccagna è nominato, loco sia abbandonato da omne, buona compagnia. Cielo, grande in tempestate, fuori fulgore oscuritate, e non sia, non sia nulla versitate, che voi non avete, è in sua balia. Le demonie infernali, le demonie infernali, si, vi si andate a ministrali, e vi esercite in limali, caio guadagnato a vostra follia. Via, via, oh prete pazzo, via! Via, oh prete pazzo, via! Via, oh prete pazzo, via! Via, via, stupefare! E con croce, signore, che di lo scontro, no si è via! Via, oh prete pazzo! Oh, signore, per quanto via!